Buio e luce E vidi il tempo scagliarsi su di me, come macina ruvida e maligna, e tritate le mie carni e giorni e lore, con sadica, lucida sapienza, e spargerle in scuri luoghi alieni, sotto un cielo di piomboli quefatto. Mi svegliai confuso, spaurito e stanco. Che cosa? Chi son io? Mi chiesi. Molecole di carne e di pensiero, fuse insieme, disperse nello spazio senza fine, come sabbia rapita dal vento, nel deserto, alle infuocate dune. Guardai indietro gli anni e gli anni consumati, milioni di secondi, come sassi dall'acqua levigati, in un mare di solitudine lanciati. La lunga vita mia scorreva lenta, lenta, verso il mondo dei silenzi eterni, e si consumavano vani, i ricordi miei, piccole meteore bruciate nella corsa. Poi una luce d'improvviso apparve, e mi condusse verso un mondo chiaro. La vita si coprì di veste nuova, e ai piedi mi si porse. Lei mi prese, e lei fu mia, e con Letizia mi riportò a Dio. Felice lui mi accolse, dopo tanta lunga attesa. A Rosalba a Dio a